L'uccellino che non voleva volare. Un uccellino di nome Piuma aveva paura di volare. I genitori avevano provato in tutti i modi, ma non c'era nulla da fare. La paura lo bloccava e se si insisteva cominciava a tremare. Lo portarono allora dal dottor Gufo. In attesa di entrare a far la visita, videro seduto per terra un topino con una benda sugli occhi, perché un gatto birbone che girava continuamente nei boschi lo aveva graffiato. Mentre aspettavano il loro turno, Piuma e il topolino parlarono di tutto e divennero amici. Quando fu il turno dell'uccellino di entrare, si salutarono con la speranza di rivedersi. Il dottor Gufo lo visitò per bene, esaminò le ali e rimase meravigliato del fatto che l'uccellino non volasse. Ma ahimè, non aveva consigli da dare. Mamma e papà avevano già fatto tutto ciò che avrebbe lui consigliato. Le giornate andavano avanti, senza che l'uccellino facesse progressi. Stava tutto il giorno sull'albero o dentro al nido, a dormire e a guardare mentre i suoi fratellini volavano da mattina a sera. Un bellissimo giorno d'estate Piuma, mentre stava sdraiato sul ramo beatamente al sole, vide passare sotto l'albero il suo amico Topolino. Era lui, impossibile sbagliarsi, con la sua andatura cauta e lenta, incespicando continuamente contro qualcosa. Per farsi notare, fece per eseguire un bel cinguettio, ma con la coda dell'occhio intravide il solito grasso gatto che si avvicinava piano piano, quatto quatto, pronto a saltargli addosso. Che fare? Se lo avesse chiamato non sarebbe servito a nulla. Il topolino non poteva correre veloce non vedendoci. C'era solo una cosa da fare. Aprì le ali e impicchiata volò giù in testa al gatto, che non aspettandoselo fuggì spaventato. Il topolino era salvo, grazie a lui. Da quel giorno furono inseparabili. Dove andava uno, andava l'altro. Divennero due grandi amici e Piuma da quel giorno lo protesse sempre, sapendo che doveva tutto a quel simpatico topolino. Per lui aveva imparato a volare e com'era bello farlo.